Ciao a tutti piselloni e benvenuti in questo nuovo video. Oggi siamo qui per giocare al gioco di Peppa Pig Polly Parrot. Buona visione, io giocherò tranquillo. Pi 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 pi. Comunque andiamo a giocare. Scegli una posizione. Quanto è divertente far ripetere a Polly frasi sciocchine. Vuoi giocare a pappagallo parlante anche tu? A Peppa e George piace giocare con Polly. Vinci una figurina ogni 10 frasi sciocchine di Polly. Premi il pulsante, componi la frase sciocchina e tocca la bocca di Peppa. Polly ripeterà qualsiasi cosa senta. Mamma Pig è una rana grande. Mamma Pig è una rana grande. Mamma Pig è una banana grande. Mamma Pig è una banana grande. Danny Cane è un'auto verde. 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 Papà Pig è una zucca felice. Papà Pig è una zucca felice. Sei sicuro? Qui troverai un sacco di giochi divertenti. A Peppa e George piace dare la pappa a Polly. Vinci una figurina ogni 20 cracker esatti che dai a Polly. Polly vuole 4 cracker. Giallo. Polly ne vuole ancora. Polly vuole un cracker. Giallo. Polly ne vuole ancora. Polly vuole 4 cracker. Giallo. Polly ne vuole ancora. Polly vuole 5 cracker. Giallo. Polly ne vuole... Sei sicuro? Sei sicuro? Qui troverai un sacco di giochi divertenti. Oddio! Dov'è Polly? Aiuta Peppa e George a trovarla. Vinci una figurina ogni 10 volte che scopri dov'è Polly. Cerca Polly in casa e in giardino. Tocca gli oggetti per scoprire dove si nasconde. Prova in giardino. Andiamo al giardino. Riprova. L'hai trovata! L'ho già fatto. Dov'è finita stavolta Polly? Prova in camera. Hai trovato Polly? Finalmente. Dov'è finita stavolta Polly? Prova in camera. L'hai trovata! Trovata! Dove sei, Polly? Si è nascosta in camera? Sei sicuro? Qui troverai un sacco di giochi. Trova il doppione. A Peppa e George piace giocare a Trova il doppione. Trova tutti i doppioni e vinci una figurina.
Tocca le carte per trovare i doppioni. Prova a terminare. Sei sicuro? Trova il doppione. A Peppa e George trova tutti i doppioni e vinci una figurina. Tocca le carte per trovare i doppioni. Prova a terminare la partita entro il tempo limite. Richard Coniglio, Signor Dinosauro. Signor Dinosauro. Super! Pedro Pony, Richard Coniglio. Teddy, Peppa Pig. Peppa Pig, Zoe Zebra. Zoe Zebra, Richard Coniglio. Richard Coniglio. Ottimo! Pedro Pony, esatto! Dai! Teddy, Peppa Pig. Zoe Zebra, Peppa Pig. Peppa Pig. Ecco fatto! Teddy, Zoe Zebra. Teddy. Ecco fatto! Zoe Zebra. Esatto! Congratulazioni! Hai vinto una figurina. Congratulazioni! Hai trovato tutti i doppioni. Qui troverai un sacco di... Il gioco dei puntini. A Peppa e George piace giocare a puntini. Vinci una figurina per ogni figura completata. Tocca i numeri nell'ordine giusto. E 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Congratulazioni! Hai vinto una figurina. Congratulazioni! Sei sicuro? Qui troverai un sacco di giochi divertenti. Componi un'immagine con le figurine vinte. Che bel disegno! Che bel disegno! Bello! Bello! Che bel disegno! Sei sicuro? Qui troverai un sacco di giochi divertenti. A Peppa e George piace. Vinci una figurina ogni 10 frasi sciocchine. Premi il pulsante. Susie Pecora è un po'.